Per norma i lagni delle femmine mai ho voluto da retta, ma lì sentii una stretta al cuore e dei miei guadagni, dei vostri, giacchettale, la vita mortale, mi vergognai, come non sordir la ragione. So che mi misi a piangere, ebbete, caduto in ginocchio, e so che fissando l'occhio torbo di lei, la parete scorsi, dove s'andò a infrangere, vi prego, non mi deridete, la marea di quel piangere. Capii a quali danni portassero gli immondi affanni, e mi sentii morire, credetemi, con un'irredigione che senza fare eccezione pone nell'arricchire e nel riuscire il solo scopo delle sue mie. Rimasi, come dire, stranito, come un signolo, mi feci piccolo, solo e in disparte, e se l'arte posso ancora ammirare vostra, che con le carte in regola costruire l'indaffarate un presente che non guarda al domani, io vi giuro, le mani mi tremano, non so più agire, prego, prego, non so ben dire chi e per cosa, ma prego, prego, in ciò consiste, unica la mia conquista non come accomoda dire al mondo.